bel panorama da qui vedresti è l'unico punto penso della montagna che vedi tutto veramente e su che su che lato da ha ancora No, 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 no Tanta roba però eh L'altra volta Tu la fatti così qua Vai vai Ormai ci fa questo single trek qui a destra Tanta roba Questa è proprio roba da make firai the great again Questa è proprio roba da make firai the great again Questa è proprio roba dal sino ad hoc